siamo raggiunti ad affrontare un argomento che non è trattato nel nostro libro di testo ed è la notazione scientifica e ordine di grandezza. D'accordo? Andiamo a vedere cosa significa notazione scientifica. La notazione scientifica è una scrittura matematica utile a rappresentare in forma compatta numeri molto grandi oppure numeri molto piccoli, indistintamente positivi o negativi. Noi per semplicità di trattazione opereremo solo con numeri positivi, ma tutti i discorsi che facciamo sono riproducibili tali e quali anche per i numeri negativi. Cosa si intende per numeri molto grandi o numeri molto piccoli? Per numeri molto grandi si intende o numeri che hanno un numero elevato di cifre significative, va bene, a sinistra della virgola, qua è come se ci fosse una virgola, d'accordo, virgola 0, oppure numeri molto piccoli, cioè con un numero di cifre significative molto alto a destra della virgola, come in questo caso 6.400.000 sopra 0,00007 in questo caso qua. Va bene? Attenzione che la notazione scientifica è utile anche a eseguire calcoli tra questi numeri, perché quando abbiamo espresso questi numeri in notazione scientifica tutto si riduce ad una mera applicazione delle proprietà delle potenze. Va bene? Ad una semplice applicazione delle proprietà delle potenze. D'accordo? Cosa significa numero espresso in notazione scientifica? Lo possiamo considerare così: un numero alfa espresso in notazione scientifica quando lo si vede come moltiplicazione tra k per una potenza di 10, dove k è il numero decimale compreso tra 1 e 10, con un numero, come dire, non limitato, ma un numero abbastanza breve, di cifre dopo la virgola. Attenzione che se il numero dopo la virgola è alto, potremmo entrare nel campo dell'approssimazione numerica, argomento che tratteremo nei prossimi video. N invece cos'è? È proprio il numero di cifre significative di alfa, del numero che vogliamo esprimere in notazione scientifica. Va bene? Quindi queste cifre significative sono contate dalla virgola verso sinistra, quando alfa è maggiore di 0, va bene? Ok, maggiore di 1 più che altro, più che 0, ho fatto un piccolo errore. Dalla virgola verso destra, va bene, quando alfa, diamo una cancellata, è compreso tra 0 e 1, in questo caso molto prossimo allo 0, va bene? D'accordo? Facciamo quindi un esempio. Vogliamo esprimere il raggio della Terra, 6.400.000 metri, in notazione scientifica. D'accordo? Attenzione che il numero k, eccolo qui, deve essere un numero compreso tra 1 e 10, quindi strettamente minore di 10 e maggiore o uguale a 1. In questo caso 6,4 e poi vedremo k in questo qua. Benissimo. Se vogliamo che k sia espresso come 6,4, va bene, non lo possiamo esprimere, vedete, come 64, perché 64 è un numero maggiore di 10, né lo possiamo esprimere come 0,64. L'unica strada che abbiamo è di esprimerlo come 6,4. Benissimo. Per 10 alla, cosa dobbiamo fare? Dobbiamo contare il numero di cifre significative dalla virgola di questo numero verso sinistra. 1, 2, 3, 4, 5, 6 cifre significative. E poi chiaramente scatta. Posizioniamo la nostra nuova virgola. Ecco quindi 6,4 per 10 alla sesta. D'accordo? Nel caso invece del diametro medio dei globuli rossi abbiamo questo numero da esprimere 0,00007. Cosa sarà il nostro numero k? Il nostro numero k sarà un numero compreso tra 1 e 10 e quindi l'unica possibilità che abbiamo è quella di esprimere k come 7, va bene?
Quindi se contiamo le cifre significative a destra della virgola, cosa abbiamo? 1, 2, 3, 4, 5, 6 cifre. Ok? Quando il numero è compreso tra 0 e 1, la potenza di 10 va con un segno negativo. D'accordo? È abbastanza intuitivo il capire perché. Va bene? Così noi esprimiamo i numeri in notazione scientifica. Andiamo adesso a fare un esempio di calcolo di numeri che esprimeremo in notazione scientifica. Diamo una piccola cancellata. Vedremo in questo calcolo che ci risulterà veramente comodo esprimere preventivamente le grandezze del calcolo stesso in notazione scientifica. Allora abbiamo 3.000 diviso 6 milioni tutto fratto 5.000 che moltiplica 0,5 zeri 2. Questo calcolo dovrà essere eseguito senza l'uso di una calcolatrice. Quindi, attenzione, qua c'è un simbolo di divisione, abbiamo appena detto. Prima cosa da fare è esprimere questi numeri in notazione scientifica, proprio per andare a semplificare i nostri calcoli. 3.000 come lo possiamo vedere? Allora, dobbiamo esprimere k come 3, un numero compreso tra 1 e 10. Quindi, le cifre significative senza della virgola, va bene? Sono 1, 2 e 3 e poi c'è la virgola nuova. 3 per 10 alla terza diviso 6 milioni, quindi k uguale 6 per 10 alla, vediamo un po', 1, 2, 3, 4, 5, 6 per 10 alla sesta. Tutto fratto 5.000, 5 per 10 alla terza, che moltiplica, contiamo le cifre significative, dopo la virgola a destra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 per 10 alla meno 6. Bene? Questa è la nostra operazione da fare. Quando eseguiamo operazioni di questo tipo, tutti i valori di k li compattiamo in un unico calcolo, tutte le potenze di 10 le compattiamo in un altro calcolo. E quindi qui scriviamo 3 diviso 6, tutto fratto 5 per 2. Il tutto che moltiplica 10 alla terza diviso 10 alla sesta, tutto fratto 10 alla terza, ancora, per 10 alla meno 6. Va bene? Allora, per quanto riguarda la parte di k, il calcolo tra i vari valori di k, qui abbiamo 3 diviso 6 fratto 5 per 2 è uguale. Qui c'è la divisione. 3 diviso 6, possiamo esprimere 3 diviso 6 con una frazione come 3 sesti, quindi 3 fratto 6, al denominatore abbiamo anche il 5 e il 2. Possiamo semplificare il 3 col 6 e cosa otteniamo? 2 per 2 4, per 5 20, qua abbiamo 1 e quindi otteniamo un ventesimo. Se andiamo a fare la divisione 1 fratto 20, perché qua abbiamo bisogno di un k decimale, come abbiamo detto prima, 1 diviso 20
è uguale, il 20 nell'1 ci sta 0 volte, con il resto di 1, aggiungono 0, metto la virgola, ci sta ancora 0 volte, con il resto 10, aggiungono 0, il 20 nel 100 ci sta 5 volte, quindi questo è uguale a 0,05. Per 10 alla, attenzione, qua applichiamo la proprietà delle potenze, 10 alla terza diviso 10 alla sesta è uguale a 10 alla 3 meno 6, cioè 10 alla meno 3. Al denominatore invece abbiamo 10 alla terza per stavolta 10 alla meno 6 è uguale a 10 alla 3 più meno 6. Concetto di addizione algebrica, 3 meno 6 fa ancora 10 alla meno 3. Cosa succede? Che abbiamo, che cosa? Una divisione, ok, dove dividendo e divisore sono uguali. Questa divisione è uguale a 1. Quando dividendo e divisore sono uguali, il quoziente è uguale a 1. D'accordo? Quindi qui abbiamo un 10 alla 0. E quindi qua, che cosa? Abbiamo 0,05, che non è espresso in notazione scientifica. Dobbiamo esprimere in notazione scientifica. E quindi, quante cifre significative abbiamo? Lo vediamo come 5 per 10 alla 1, 2 cifre significative. Le contiamo a destra di 0, quindi la potenza di 10 va con un segno negativo. D'accordo? Per quanto riguarda invece il concetto di ordine di grandezza, va bene, anche questo non è esplicitato nel libro, d'accordo? L'ordine di grandezza lo esprimiamo per comodità con queste tre lettere maiuscole o di G, d'accordo? E vediamo un attimo cosa serve. L'ordine di grandezza è uno strumento assai utile per eseguire calcoli matematici approssimati, tra numeri però assai diversi, appunto, come grandezza. Va bene? Diciamo che ci serve la notazione scientifica per esprimere l'ordine di grandezza. Ci servirebbe anche preventivamente il concetto di approssimazione numerica, cosa che appunto non abbiamo, va bene? Però guardate, possiamo anche farne a meno proprio per il fatto che si vanno a considerare, che cosa? Si vanno a considerare i calcoli per le potenze di 10 più che calcoli tra numeri approssimati, quindi arrotondati, affetti da errore, d'accordo? Alla fine l'ordine di grandezza è appunto uno strumento che ci serve per fare calcoli così al volo, anche qua senza l'uso di calcolatrice, va bene? Anzi, diciamo pure, rapidi calcoli al volo. Alla fine, che cos'è l'ordine di grandezza? L'ordine di grandezza, d'accordo, è una potenza di 10 della notazione scientifica. Anzi, più che una, è la potenza di 10 del numero espresso in notazione scientifica. Cambiamo un attimo una cosa, va bene? La definizione. Espresso in notazione scientifica. Attenzione però,
Con quale esponente? Supponiamo che il numero alfa venga espresso come k, l'abbiamo visto prima, per 10 alla n. D'accordo? Alla fine l'ODG, l'ordine di grandezza di alfa, ok, è uguale a 10 alla n se k è minore di 5. Va bene? Mentre ODG di alfa, l'ordine di grandezza di alfa, è uguale a 10 alla n più 1 se k è maggiore o uguale a 5. D'accordo? Facciamo subito un esempio. Un esempio tra un po' di numeri espressi in notazione scientifica. Lo facciamo qui, questo esempio. Abbiamo 3428 che esprimiamo come 3,4. Vedete che qua ci servirebbe un minimo di nozioni di arrotondamento. Vedremo poi nei video successivi che se noi vogliamo arrotondare a questa cifra, la cifra 4, dobbiamo vedere la cifra successiva. Se la cifra successiva è minore di 5, resta il 4. Se è maggiore o uguale a 5, questa scatta la cifra successiva, quindi sarebbe 3,5. In questo caso abbiamo 3428, questa cifra qua è 2, quindi resta 3,4. Abbiamo messo qua la virgola, va bene, quante cifre significative abbiamo? 1, 2, 3, per 10 alla terza. L'ODG, l'ordine di grandezza di questo numero, cos'è che è? È 10 alla terza. Perché è 10 alla terza? Perché k è un numero minore di 5. Va bene? Mentre se avevo 7882, d'accordo? Cioè, lo esprimiamo in notazione scientifica, 7,9, ecco, vedete che qua al posto di scrivere 8 scriviamo 9, perché la cifra successiva è un numero maggiore o uguale a 5. Lo vedremo appunto nel video di calcolo di numeri approssimati per l'arrotondamento, va bene? Anche qua 7,9 per 10 alla terza, perché se poniamo qui la virgola, il numero di cifre significative è 1, 2 e 3. D'accordo? Il suo ordine di grandezza non è più 10 alla terza, ma dato che k è maggiore o uguale a 5, sarà 10 alla quarta. Infatti questo numero è più vicino a 10.000, a 10 alla quarta, che non a 1000, 10 alla terza, mentre questo numero qua era più vicino a 1000 rispetto a 10.000. D'accordo? Facciamo un po' di ordini di grandezza anche di numeri compresi tra 0 e 1. 0,0003 sarebbe 3 per 10 alla 1, 2, 3, meno 4. Che ordine di grandezza ha questo? 3 è minore di 5 e quindi mantiene la potenza, l'esponente della potenza di 10. 10 alla meno 4. Mentre 0,0007 è 7 per 10 alla meno 4. In questo caso l'ordine di grandezza non è più 10 alla meno 4, ma meno 4 più 1, cioè meno 3. ODG è uguale a 10 alla meno 3. Chiaro? Facciamo ora un piccolo problema sugli ordini di grandezza. Direi che lo possiamo fare al successivo video.